Ed ecco il jukebox di tutte le canzoni del Festival di Sanremo Giovani Promesse edizione 2016. Clicca su ogni quadrato del cantante per ascoltare la sua canzone. Quando hai terminato l'ascolto, torna su questo video per ascoltare gli altri brani. Gli otto cantanti finalisti in gara sono, partendo da in alto a sinistra, Francesco Gabbani con la canzone Amen, Miele con Mentre ti parlo, Michael Leonardi con Rinascerai, Chiara Dello Iacovo con Introverso. Nella seconda rica da sinistra puoi ascoltare Cecil con la canzone Negra, Irama con Cosa resterà, Ermal Meta con Odio le faule ed infine Mahmood con il brano Dimentica. Buon divertimento! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!